5, 3, 2, 1, via, 20, sinistra 3 chiude lunga vai, e tornantone destro veloce, 20, sinistra chiude chiude, lunga apre, 50, sinistra 6 sudosso, 30, tornantone destro veloce, subito, sinistra chiude chiude lunga vai meno, 20, destra 3 vai, 20, destra 5 interno, subito sinistra chiude chiude lunga ritarda apre e chiude chiude, e destra 3 chiude interno vai, subito sinistra 4 vai, subito a destra 2 chiude chiude vai meno, 30, sinistra chiude chiude molto lunga, e sinistra 5 interno, subito a destra chiude chiude, e sinistra chiude chiude apre, e destra 3 vai, subito sinistra 5 interno, 20, destra 3 chiude lunga vai, diventa 5, 50, sinistra chiude chiude vai meno, subito a destra 5, subito a sinistra 3 chiude vai, subito a destra 2 chiude chiude no, e sinistra chiude chiude lunga apre, subito a destra 3 lunga interno, subito a sinistra 3 chiude interno, e destra 2 chiude apre, subito a sinistra 5, e destra 6, e sinistra 6 interno, subito a destra 3 chiude interno, e sinistra chiude chiude molto lunga, e destra chiude chiude lunga vai meno, 10, 10, sinistra chiude chiude molto, apre, 20, sinistra 3 lunga interno vai, subito a destra chiude chiude chiude, e sinistra chiude chiude molto molto lunga, e destra chiude chiude lunga ritardo, chiude chiude lunga ritardo apre, 50, tieni sinistra, dosso dritto, e destra 3 chiude, vai meno, subito a sinistra chiude chiude lunga, e destra 3 interno vai, e sinistra chiude chiude lunga apre, e destra chiude chiude apre, 20, destra chiude chiude lunga, e sinistra chiude chiude molto, rail, chiude chiude molto, 30, destra chiude chiude, e destra chiude chiude, vai, doppia su dosso, e destra 3 vai, interno, e sinistra 2 chiude chiude, vai, 20, destra 3 chiude lunga interno, subito a tornante a sinistro, e sinistra 3 interno vai, su dosso, in tornante a destra, veloce, 30, sinistra 5, 50, sinistra 3 interno su dosso, subito a destra, chiude chiude, vivio, e sinistra 2 chiude chiude, subito a destra 4, occhio a 10, chiude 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 molto, sì, anche la bencesa, chiude chiude molto, e sinistra chiude chiude molto, lunga, diventa 5, occhio 10, rail, tornante a sinistro, tornante a sinistro, rail, e destra 3 lunga, chiude fine, vai meno, 20, occhio, destra 4, 20, occhio a destra 4 esterno, stop, subito a destra, chiude chiude, chiude, e destra chiude, chiude, casa, e sinistra chiude chiude molto, lunga ritarda, subito a destra, chiude chiude molto, e sinistra 3, occhio subito a sinistra, chiude chiude, lunga, e destra 3, vai, occhio 10, destra chiude chiude, lunga, apre, 10, destra chiude chiude, lunga, e sinistra 2 chiude chiude, lunga, ritarda, subito a sonno, occhio 5, sinistra chiude chiude molto, apre, 20, sinistra 4 chiude, lunga, interno, subito chiude 3, lunga, vai, occhio 10, destra chiude chiude molto, lunga, chiude chiude molto, lunga, e sinistra chiude chiude molto, sudosso, 20, destra chiude chiude molto, chiude chiude molto, e destra chiude chiude, subito tornante sinistro, subito, indosso, in destra chiude chiude, ritarda, stop, subito sinistra, chiude chiude molto, 10, destra chiude chiude molto, no, e sinistra chiude chiude, lunga, doppia, sudosso, subito, destra chiude chiude, destra chiude chiude, e sinistra chiude chiude, e destra chiude chiude, lunga, apre, 10, destra chiude chiude, interno, subito sinistra, 3, vai, lunga, occhio, subito cartello, sinistra chiude chiude, molto, molto, lunga, subito tornante destro, tornante destro, e destra 5, stop, occhio subito destra chiude chiude molto, rail, chiude chiude molto, rail, 20, dosso, in destra, 3, butta, occhio 5, sinistra chiude chiude molto, lunga, ritarda, 10, sinistra 5, interno, occhio 10, destra chiude chiude, lunga, e sinistra chiude chiude, 10, sinistra chiude chiude molto, subito dosso, stop, in destra chiude chiude, molto, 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 e sinistra chiude chiude, lunga, ritarda, e dosso, in destra chiude chiude, lunga, subito sinistra 2, chiude chiude, e sinistra 3, chiude interno, subito destra 4, e sinistra 3, chiude interno, subito destra 2, e sinistra 3, e destra 2 chiude chiude, e sinistra 3, vai, 20, sinistra 3, chiude interno su dosso occhio 10, destra chiude chiude destra chiude chiude e sinistra chiude chiude, ritarda e destra chiude chiude lunga, vai meno, apre indosso dritto 50 sinistra 3, chiude lunga interno subito a destra 2 occhio 10, tornante sinistro 10, tornante sinistro diventa 3 lunga interno subito a destra 2 sinistra 3 lunga vai subito a destra 5, 50 destra 3, chiude chiude destra 3, chiude chiude minchia che morte 8 e 18